Musica Da me un vestito così vale 50.000 Compresi il velo e i fiori d'arancio Ma perché volete risparmiare? Dove ne dobbiamo fare tutti questi soldi? Allora sapete che faccio? Ce ne scappiamo Non spendiamo neanche un soldo Pasqua Che si è rubato Angela? E che me ne prega a me? Tu, tu, tu E va bene Vogliamoci Voglio fare un esperimento Vediamo se a questo paese finirà l'abitudine di scappare Andiamo Grazie per la visione! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!